Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo gameplay di Dante's Inferno, The Light Chrom Uh, gli adulatori Che schifo, da Presto, se quello si chiude Che cosa? La chila 100 colpi, oh mio dio, oh mio dio Cazzo si fa 100 colpi Usa la mancia, usala la mancia Usa la mancia, usala la mancia Troppo, mi arriva prima a 40 Eh, a 40 ci arriva prima Hai meno di 18 secondi, forza Hai perso Usa la mancia per sempre, vai, vai 40, 50 60 64 67, 68 69, 70 70, 73 80 Anfacuno Adesso Si 84 Almeno arriva Come non detto, vabbè Vai, condanna qui Vai, condanna qui No, la gita Non è usata la mancia Vaffanculo, oh Perché? Non vuole che sta costruendo qua No Perché meno di 30 secondi è troppo poco Eh, la gita La gita Faffanculo Non è vero che sta provando Perché questo qua Sì, che ve lo ha Non è vero che sta costruendo qua No bonus No bonus No, io volevo Quel cazzo di cose però Eh, bu, mamma mia Per un bonus Dai Un urlo Che mai poteva essere quel bonus Scassati E you are dead Pronto? Yeah Un save, a save game Come al solito arriva Quando non ci serve Comunque Ma le bocce 3 Sì Sotto stanno i papi simoniaci Alzi fuori Devi distruggere i cinque nemici male Come al solito Che cosa fai Gesù, l'istitio è nulla Trova, ti ditevi un altro centavo Vai, non perdi tempo O cent'a euro Yes Wow, cinque secondi, cioè What a cool Uh, sette mila anime Let's go ahead Andiamo avanti Una, un'anima E lì c'è poi il sabato Ti, lo stomaco Non hai detto manco chi era Giusto lo sfid... Tiresia Ragazzi, informatevi su internet Manca poco, eh, per arrivare alla fine di quel cosa Boh A che mare del bocce stiamo? Alle tre Boh, questa è? Anche la quarta Boh Quattro Nuova sfida? Sì I macchini Harry Potter C'è anche lui qui No, queste volte Perché te ne ha capito contrario Chi è Harry Potter? E magari è quell'altro What a cool Anato a time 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 Come cazzo Uccidere due secondi Eh, vaffanculo No, due Due nemici Cioè, devi far venire in quello A questi due Come cazzo Cioè, devi uccidere due nemici In aria Mancuna Decise Eh, vaffanculo Andiamo Eh, vaffanculo No No Ma il bonus è finito No, questo è infinito Finché non rimane in aria Ho avuto secondo Uccidere due persone in aria Non hai niente Ne finisce la sfida Ecco Come al solito Ah E che calma Che cazzo La fa a fare Ah, il bonus è uccidere Nel drammi Eh, vaffanculo Ma ancora non ha pesato meno uno Beh, almeno sei massinario Per due secondi Ah Ma così si fa così Scusa che lo uccidi a fare Quando sei in aria Prova adattare lì Prova adattare lì sempre a te Può darsi che Non così È morto? No Sicuramente No Cazzo Da Bravo Bravo Aspetta Pensa Pensa Adesso indebolisci Quell'altro Mi fa a te Ma che cazzo Chi se Bas Chi se lascio sta Bra Come Cominenti Usa Attacca Adesso La presa Davanti Per spingere